Ormai è ufficiale, il sindaco di Agrigento Marco Zambuto annuncia le sue dimissioni per candidarsi alle elezioni europee che si terranno il prossimo mese di maggio nella lista del Partito Democratico. A guidare la città di Agrigento da lunedì sarà il suo vice Piero Luparello. Insieme al dimissionario sindaco di Agrigento vicino alla corrente renziana per il Partito Democratico sono in corsa anche l'eurodeputato uscente Giovanni Barbagallo, il presidente della commissione affari istituzionali dell'Ars Antonello Cracolici e l'ennese Tiziana Rena candidati siciliani. Grande escluso il senatore Beppe Lumia, ex presidente della commissione antimafia, molto vicino al governatore Rosario Crocetta per il quale sarebbero stati determinanti i rapporti tra il PD siciliano e il megafono. Serve, come ha affermato anche il segretario del partito Fausto Raciti, chiarezza sui rapporti reciproci.